Stai coi piedi su mille anni di storia. Che onore! L'unica cosa che servirà è un po' di forza brutta, lui non ce la farà. Da solo non ce la fai, per aprire la botola. Non ce la fai da solo, senti che fai sporgiuta. Non ce la fai. La botola non ce la fai. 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 Non ce la fai.